Il Patto dei Sindaci sbarca sul web, un sito internet tutto dedicato all'iniziativa della Commissione Europea che coinvolge oltre 3.500 città in Italia a supporto delle energie sostenibili e della lotta ai cambiamenti climatici. Sul sito web pattodeisindaci.provincia.roma.it si potranno conoscere tutti i comuni che hanno aderito alla speciale alleanza tra città. In prima linea c'è la provincia di Roma che dal 2009 coordina i lavori. Con il sito pattodeisindaci.provincia.roma.it sarà possibile dare maggior impulso alla community delle amministrazioni locali che operano promuovendo le attività e diffondendo le buone pratiche per l'energia sostenibile. Una nuova sfida per città più pulite e moderne, a passo con i tempi e a livello di molte realtà europee.